Ti scelgo per ogni giorno della mia vita, ti scelgo quando litighiamo perché cerco di chiarire e fare pace, ti scelgo quando ci amiamo e ti scelgo ogni giorno al mattino quando mi sveglio e ti vedo lì arroppato nel letto con il mio peluccio. Oh, no, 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 no. Oh, no! Oh, no! Oh, no, no, no! Oh, no, no, no! Grazie a tutti Grazie a tutti